Da 29 anni la secolare banda musicale Città di Paceco celebra la memoria della Santa Vergine Martire Romana con il corteo musicale e il trasporto della piccola statua di Santa Cecilia conservata tutto l'anno nella sala prove della banda. In Chiesa Madre si è tenuta la celebrazione e caristica con la corale parrocchiale e Don Pino Maniscalco. I festeggiamenti si concluderanno domenica 26 novembre con il tradizionale concerto della banda musicale Città di Paceco diretta dal maestro Claudio Maltese nell'auditorium Regina Pacis di Paceco con inizio alle ore 17. È previsto un repertorio musicale con diversi grandi successi di cantautori italiani, da Lucio Dalla a Venditti, dagli 883 al Cinema d'Autore. La festa di Santa Cecilia nasce a Paceco dal 1995 per ricordare e festeggiare l'arte della musica di cui lei è patrona. Cecilia è una nobile romana vissuta nel IV secolo d.C., tra le prime martiri che ancora oggi la Chiesa ricorda e venera. La sua abitazione è oggi un gran santuario a Trastevere dove nel 2013 anche la banda musicale Città di Paceco è andata per rendere omaggio alla tomba di Cecilia. Ogni anno il 22 novembre con una sfilata musicale si porta in Chiesa Madre la piccola statua di Santa Cecilia, benedetta nel 2000 dal Vescovo di Trapani di allora.